Salve, mi è stato chiesto di realizzare Robin Hood della Disney, quindi andiamo a vedere come l'ho realizzato. Per realizzare il nostro Robin Hood abbiamo bisogno quindi del filato color arancio e andiamo quindi a realizzare un anello magico di 6 maglie con questo filato. Stringiamo quindi il nostro anello e andiamo a fare un aumento di ogni maglia, quindi in tutto saranno 12 maglie. Andiamo ora a fare altri 2 giri di 12 maglie. Andiamo ora a fare una maglia aumento per tutto il giro, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo a lavorare 18 maglie per 4 giri. Lavoriamo ora 8 maglie e andiamo a fare 2 aumenti nella stessa maglia. Dopodiché andiamo a lavorare 8 maglie e andiamo a fare 2 aumenti nella successiva maglia. Quindi in tutto saranno 22 maglie. Quindi dopo aver lavorato le nostre 8 maglie andiamo i nostri aumenti, andiamo a fare 3 maglie nella stessa maglia in modo da fare 2 aumenti. Quindi abbiamo lavorato le 8 maglie, lavoriamo 3 maglie nella stessa maglia e andiamo quindi a lavorare altre 8 maglie normalmente. 1 2 3 4 5 6 7 e 8. E nell'ultima maglia quindi andiamo a lavorare 3 maglie insieme, quindi in tutto saranno 22 maglie, in questo modo. Andiamo ora a fare un giro di 22 maglie. Lavoriamo ora 10 maglie e andiamo a fare un aumento nell'11ª maglia. Andiamo poi a lavorare altre 10 maglie e andiamo a fare un aumento quindi nell'11ª maglia successiva, quindi in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare un giro di 24 maglie. Andiamo ora a fare ogni 2 maglie una diminuzione, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo a riempire bene con la vatta sintetica, andiamo a fare una maglia una diminuzione per tutto il giro, quindi in tutto saranno 12 maglie. A questo punto andiamo a dare bene la forma quindi del viso del nostro Robin Hood e quindi andiamo poi a staccare il filato arancione e andiamo a prendere il filato bianco. Andiamo a fare col filato bianco quindi un giro di 12 maglie. Andiamo a fare altri 3 giri di 12 maglie con questo filato. Andiamo ora a sostituire il filato bianco con il filato verde. Andiamo a fare quindi un giro di 12 maglie con questo filato verde. Andiamo a fare una maglia in aumento per tutto il giro, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo ora a fare ogni 2 maglie un aumento, quindi in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare altri 6 giri di 24 maglie. Andiamo ora a fare ogni 2 maglie una diminuzione, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo a fare 18 maglie per altri 12 giri. Andiamo ora a lavorare sempre 18 maglie, però lavorandole in costa dietro, quindi andiamo a prendere solo la maglia dietro in questo modo per tutto il giro. Andiamo ora a fare un altro giro di 18 maglie lavorato normalmente. Andiamo ora a lavorare ogni 2 maglie un aumento, quindi in tutto saranno 24 maglie. Andiamo a fare un altro giro di 24 maglie. Andiamo ora a fare ogni 3 maglie un aumento, quindi in tutto saranno 30 maglie. Andiamo ora a fare altri 2 giri di 30 maglie. Arrivati a questo punto quindi possiamo staccare il nostro filo e quindi chiudere il lavoro. Per realizzare le guance in questo modo entriamo col nostro uncinetto nella seconda riga qui dove abbiamo lavorato le nostre maglie e andiamo quindi a lavorare 4 maglie catenelle, quindi 1 2 3 e 4 e andiamo a fare una maglia alta doppia, quindi nella stessa maglia entriamo nella stessa maglia e andiamo a fare una maglia alta doppia in questo modo e andiamo a fare 4 catenelle, 1 2 3 e 4 e rientriamo quindi nella stessa maglia e andiamo a chiudere il nostro lavoro in questo modo. Entriamo nella maglia successiva, quindi andiamo a fare una maglia bassissima in questo modo e andiamo a fare quindi un'altra volta 4 catenelle, 2 3 e 4 catenelle e andiamo a fare una maglia alta doppia nella stessa maglia dove abbiamo fatto le nostre 4 catenelle. Andiamo a chiudere e andiamo a fare altre 4 catenelle, 2 3 e 4, rientriamo nuovamente nella stessa maglia e andiamo a chiudere il nostro lavoro. Quindi ne andiamo a fare ancora un altro e quindi per ogni lato andiamo a fare 3
e così andiamo a proseguire anche per quest'ultimo lavoro. E la terza lavorazione andiamo quindi a chiudere il nostro lavoro e andiamo a nascondere quindi il filo all'interno, quindi dopo aver realizzato tutti e due i lati. Per realizzare le gambe andiamo ad avviare una catenella di 18 maglie, le andiamo a chiudere quindi ad anello in questo modo e andiamo a lavorare quindi 18 maglie basse nelle nostre 18 catenelle. Andiamo ora a fare un altro giro di 18 maglie. Andiamo ora a fare ogni 2 maglie un aumento, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo a lavorare 24 maglie per altri 8 giri. Fatti i nostri 8 giri dobbiamo ora separare le due gambe, quindi andiamo a lavorare 12 maglie da una parte e poi successivamente le altre 12 maglie per l'altra gamba. Quindi andiamo a fare il giro quindi intorno lavorando soltanto questa parte come facciamo solitamente. Quindi andiamo a contare le nostre 6 maglie, dopodiché ci agganciamo all'altro lato e andiamo a fare quindi le altre 6 maglie e quindi andiamo a chiudere questa parte in modo da realizzare questa gamba. Quindi lavorate le mie 6 maglie, vado dall'altro lato quindi qui e vado a lavorarmi le restanti 6 maglie per questo lato, quindi vado a continuare fino a raggiungere il segno. Quindi in tutto ho lavorato 12 maglie. Vado ora a lavorare per altri 3 giri 12 maglie. Per quest'altro giro lavoriamo 8 maglie e andiamo a fare 2 diminuzioni, quindi in tutto saranno 10 maglie. Andiamo ora a fare altri 2 giri di 10 maglie. Andiamo a lavorare 6 maglie, andiamo a fare 2 diminuzioni, quindi in tutto saranno 8 maglie. Andiamo a fare altri 2 giri di 8 maglie. Lavoriamo 2 maglie, andiamo a fare 2 diminuzioni, quindi in tutto saranno 4 maglie. E andiamo a fare altri 4 giri di 4 maglie. Quindi terminati i nostri 4 giri di 4 maglie andiamo a chiudere in questo modo il nostro lavoro. Andiamo quindi a riempire questa parte e andiamo a lavorare allo stesso modo anche l'altra parte dell'altra gamba, quindi andiamo a fare lo stesso lavoro che abbiamo fatto per questa. Per realizzare il braccio andiamo ad avviare un anello magico di 4 maglie e andiamo a chiudere il nostro anello. Andiamo a lavorare le nostre 4 maglie per altri 4 giri. Per quest'altro giro nella prima maglia andiamo a fare 2 maglie alte lavorate nella stessa maglia, quindi andiamo a fare le nostre 2 maglie alte in questo modo e andiamo poi a proseguire con le altre 3 maglie basse nelle 3 successive maglie. Per quest'altro giro andiamo a lavorare le nostre 5 maglie, quindi lavorate normalmente. Andiamo ora a fare una diminuzione nella prima maglia e quindi in tutto saranno 4 maglie. Andiamo a fare per altri 5 giri 4 maglie. Andiamo ora a fare un aumento nella prima maglia, un aumento nella seconda maglia, quindi in tutto saranno ora 6 maglie con i nostri aumenti. Andiamo a lavorare per altri 10 giri 6 maglie. A questo punto andiamo a riempire con l'ovatta sintetica e andiamo a terminare con le chiusure fino a chiudere completamente tutto il braccio, quindi fino alla fine. Per realizzare l'orecchio andiamo a fare 6 catenelle e andiamo a lavorare le nostre 6 maglie basse nelle nostre 6 catenelle. Giriamo il nostro lavoro, andiamo a lavorare 5 maglie basse in questo modo, quindi tralasciamo l'ultima in questo modo, rigiriamo il nostro lavoro e andiamo a lavorare 4 maglie, quindi 1 2 3 e 4. Andiamo poi a fare una serie di maglie basse tutto intorno per rifinire quindi il nostro orecchio. Andiamo a contornare di maglie basse tutto intorno al nostro orecchio fino a terminare il giro. Fatto tutto il giro, quindi andiamo a chiudere il nostro lavoro lasciando il filo lungo per cucire. Per realizzare il muso andiamo ad avviare con il filato bianco un anello magico di 5 maglie.
Stringiamo il nostro anello e andiamo a fare quindi altri 2 giri di 5 maglie. Andiamo ora a fare un aumento solo nella prima maglia, quindi in tutto saranno 6 maglie. Andiamo a fare un altro giro di 6 maglie. Andiamo a fare un altro aumento nella prima maglia e quindi in tutto saranno 7 maglie. Andiamo ora a fare un aumento in ogni maglia, quindi in tutto saranno 14 maglie. Andiamo a fare una maglia in aumento per tutto il giro, quindi in tutto saranno 21 maglie. A questo punto andiamo a chiudere questa parte di lavoro e andiamo a procedere in questo modo. Quindi andiamo a lavorare quindi 1 2 3 4 5 e 6 maglie. Entriamo poi dall'altro lato quindi del muso in questo punto e andiamo a chiudere in questo modo. Andiamo ora a lavorare quindi le nostre maglie basse, però lavorando in costa dietro, quindi andiamo a prendere soltanto la parte di dietro delle nostre catenelle. Andiamo a fare 6 maglie basse, quindi lavorate in costa dietro. Quindi lavorate le nostre 6 maglie basse in costa dietro e entriamo nella maglia qui subito accanto e andiamo a fare una maglia bassissima in questo modo. Rigiriamo quindi ancora il nostro lavoro e andiamo a fare ancora 6 maglie basse quindi nelle nostre 6 maglie qui sotto. Fatto questo, quindi entriamo con delle maglie bassissime nel laterale qui e andiamo a realizzare, così come abbiamo fatto per le guance qui, andiamo a realizzare le nostre lavorazioni in questo modo. Andiamo a fare 3 catenelle questa volta, 2 e 3 catenelle, una maglia alta quindi nella stessa maglia e andiamo a fare 3 catenelle, 1 2 e 3 e andiamo a chiudere in questa stessa maglia in questo modo. Fatto questo, entriamo nella maglia poi successiva, andiamo a fare una maglia bassissima e andiamo a ripetere l'operazione 1 2 e 3 catenelle, una maglia alta nella stessa maglia e andiamo a chiudere con 3 catenelle, 1 2 e 3, come se fosse un petalo. Quindi andiamo nella nostra maglia, andiamo a fare una maglia bassa. Questa volta però quindi ne andiamo a fare 2 da una parte e 2 quindi dall'altro lato della bocca, da questo lato. Quindi entriamo nell'altro laterale e andiamo a fare lo stesso lavoro, quindi andiamo a fare 3 maglie catenelle, andiamo a fare una maglia alta, le andiamo ad inserire nella stessa maglia e quindi andiamo a fare i nostri 3 catenelle e andiamo a chiuderle nella stessa maglia in questo modo. Entriamo poi nella maglia successiva, andiamo a fare una maglia bassissima e andiamo a ripetere la stessa operazione che abbiamo fatto quindi per l'altro lato in questo modo, 1 2 e 3 catenelle e andiamo a chiudere quindi per realizzare l'altro baffo e andiamo a chiudere. Lasciamo il filato lungo in modo da poterlo poi cucire sul viso del nostro Robin Hood. Per realizzare quindi la manica andiamo ad avviare una catenella di 16 maglie e la andiamo a chiudere quindi ad anello in questo modo e andiamo a lavorare le nostre 16 maglie per 6 giri. Quindi andiamo a fare 16 maglie basse nelle nostre 16 catenelle e andiamo a fare quindi altri 6 giri di 16 maglie. Quindi terminati i nostri 6 giri andiamo a chiudere il nostro lavoro in questo modo. Lasciamo il filo lungo in modo da poterlo cucire poi sulla spalla del nostro Robin Hood. Andiamo poi a riempire con la vatta sintetica quindi all'interno del muso e andiamo poi a sistemarlo in questo modo poi sul viso. Andiamo poi a formare col filato nero il nasino e andiamo poi a rifinire il tutto. Per realizzare la scarpa andiamo ad avviare una catenella di 10 maglie e andiamo a lavorare 10 maglie basse nella nostra catenella, rigiriamo e andiamo a fare altre 10 maglie basse quindi dalla parte di sotto. In tutto saranno quindi 20 maglie.
Quindi lavorate le nostre 20 maglie, andiamo ora nella prima nostra maglia e andiamo a lavorare 3 maglie insieme, quindi andiamo a fare i nostri aumenti e quindi in tutto ci ritroveremo con 22 maglie. Andiamo ora a fare un altro giro di 22 maglie. Andiamo ora a fare 4 diminuzioni qui subito appena cominciamo il nostro giro, quindi in tutto ci ritroveremo con 18 maglie. Andiamo a fare le nostre 4 diminuzioni e andiamo a continuare le nostre lavorazioni, quindi in tutto 18 maglie. Andiamo ora a fare altre 4 diminuzioni qui nelle prime nostre maglie e poi quindi ci ritroveremo con 14 maglie. Andiamo a fare 4 diminuzioni e quindi saranno 10 maglie. Andiamo a fare altre 4 diminuzioni e quindi in tutto saranno 6 maglie. Andiamo ora a terminare in questo modo. Andiamo a fare nella nostra prima maglia una maglia bassissima. Andiamo poi a lavorare 3 maglie, quindi normalmente 3 maglie basse in costa e dietro, quindi andiamo a lavorare le nostre 3 maglie basse prendendo solo la parte dietro, quindi 2 e 3. Andiamo a fare una maglia bassissima nella prossima maglia in questo modo e andiamo a fare 3 maglie basse, quindi lavorate in costa dietro prendendo solo la parte di dietro, dopodiché andiamo a staccare il nostro filo e la scarpa è terminata. Quindi possiamo staccare il nostro filo e chiudere e andiamo poi a dare la forma alla nostra scarpa tirando un po' la parte di sopra e il laterale, quindi la punta. Per il cappello in alcune figure lo riporta giallo, in altre lo porta verde, quindi decidete voi come realizzarlo. Io lo andrò a realizzare quindi giallo e vado ad avviare un anello magico di 6 maglie con questo mio filato. Da stringere il mio anello e vado a fare un altro giro di 6 maglie. Vado ora a fare un aumento in ogni maglia, quindi in tutto saranno 12 maglie. Andiamo a fare un altro giro di 12 maglie. Andiamo ora a fare una maglia in aumento per tutto il giro, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo a lavorare 18 maglie per altri 5 giri. A questo punto andiamo a realizzare la visiera, quindi andiamo a contare 8 maglie e andiamo a lavorarle, dopodiché giriamo il nostro lavoro e andiamo quindi a scalare la prima maglia, quindi a diminuire la prima maglia e l'ultima maglia, quindi in tutto ci ritroveremo con 6 maglie. Rigiriamo il lavoro e andiamo a fare altri 2 giri di 6 maglie. Giriamo il lavoro e diminuiamo la prima e l'ultima maglia, quindi in tutto saranno 4 maglie. Fatto questo, iniziamo il nostro giro in questo modo, quindi entriamo qui nella maglia subito qui a fianco, quindi in questo spazio, e andiamo a lavorare 3 maglie basse, quindi 1, 2 e 3 nell'altra successive, in questo modo. Entriamo poi qui in quest'altra maglia e andiamo a fare quindi una maglia bassissima, in questo modo. Fatto questo, entriamo poi nella maglia in costa in questo modo lateralmente e andiamo a lavorare 1, 2, 3, 4 e 5 maglie in costa dietro da questo lato. Rigiriamo quindi il nostro lavoro e andiamo a lavorare nuovamente 5 maglie, però questa volta lavorate normalmente delle nostre 5 maglie precedenti. Rigiriamo il lavoro e andiamo a lavorare nuovamente le nostre 5 maglie così come si presentano. Dopodiché possiamo staccare il filo da questo lato. E abbiamo quindi realizzato la piega che va al lato del cappello. Prima di tagliare il nostro filo possiamo entrare quindi nella maglia qui successiva, andiamo a fare una maglia bassissima chiusa in questo modo e quindi andiamo a chiudere. Andiamo a fare quindi lo stesso lavoro anche dall'altro lato del cappello, quindi andiamo a lavorare le nostre maglie da questa parte così come abbiamo fatto da questo lato.
Quindi una volta fatte tutti e due i lati andiamo a rifinire con delle maglie basse tutte intorno al cappellino, quindi andiamo a fare le nostre maglie basse per rifinire quindi la visiera davanti del cappello. In questo modo entriamo in ogni maglia qui e andiamo a fare le nostre maglie basse fino a dove abbiamo quindi cominciato la parte laterale, quindi entriamo qui e andiamo a chiudere il nostro lavoro. Per realizzare il colletto quindi della giacca andiamo ad avviare una catenella di 18 catenelle. Andiamo a lavorare quindi 18 maglie basse nelle nostre 18 catenelle. Giriamo il lavoro, andiamo a diminuire la prima e l'ultima maglia, quindi in tutto saranno 16 maglie. Giriamo ancora una volta, andiamo a diminuire la prima e l'ultima e quindi saranno 14 maglie. A questo punto possiamo staccare il nostro filo e quindi abbiamo realizzato il nostro colletto che andremo quindi a cucire al collo del nostro Robin Hood. Per realizzare la pelliccia che va quindi sotto al mento andiamo a realizzare una catenella di 12 maglie e andiamo a lavorare in questo modo. Lavoriamo 3 maglie per sostituire la prima maglia alta, andiamo a fare una seconda maglia alta e andiamo a fare quindi la terza maglia alta in questo modo e andiamo a chiudere quindi le nostre 3 maglie chiuse insieme. Andiamo a ripetere quindi per ogni maglia questa lavorazione, andiamo a separare però questo lavoro con una catenella per ogni maglia, quindi andiamo nella maglia successiva, quindi andiamo a saltare uno, andiamo nella maglia successiva e andiamo a fare la stessa cosa, quindi 3 catenelle, una maglia alta e una seconda maglia alta e andiamo a chiudere quindi insieme le nostre 3 maglie in questo modo. Quindi andiamo a fare una catenella, andiamo a saltare una maglia di sotto e quindi entriamo nella successiva e andiamo a fare quindi questa operazione per tutto il giro delle nostre catenelle. Finito quindi il nostro giro, giriamo il lavoro e entriamo nella maglia qui in mezzo tra le due noccioline, quindi entriamo in questo punto e andiamo a fare quindi la nostra lavorazione nuovamente. Quindi a questo punto andiamo a lavorare nel mezzo di ogni lavoro che abbiamo svolto prima, andiamo a fare le nostre 3 maglie e le andiamo a chiudere quindi insieme e le andiamo a separare da una catenella. In questo modo entriamo quindi nello spazio qui successivo, in questo qui tra le due noccioline, e andiamo a fare quindi la nostra nocciolina sopra in questo modo, o il punto puff come lo volete chiamare, in questo modo, e andiamo a chiudere, quindi andiamo a fare la nostra catenella, entriamo nella successiva e così fino ad arrivare all'ultimo spazietto. Quindi andiamo a ripetere ancora una volta per quest'altro giro la stessa lavorazione, quindi entriamo in ogni spazietto e andiamo quindi a fare le nostre 3 maglie alte chiuse insieme in questo modo. Andiamo a separare da una catenella e quindi entriamo nell'altro spazio qui, quindi saltiamo il puff, entriamo qui e andiamo a fare quindi le altre 3 maglie alte chiuse insieme e quindi proseguiamo fino alla fine. Andiamo a fare quindi per l'ultima volta lo stesso lavoro, quindi man mano vedete che andrete a scalare e quindi andiamo poi a chiudere il nostro lavoro alla fine di questo nostro ultimo giro. Quindi finito il nostro giro chiudiamo in questo modo il nostro lavoro e questa sarà quindi la barba che andrà applicata sotto
alla bocca, quindi in questo punto qui. Per realizzare la piuma andiamo ad avviare una catenella di 12 maglie e andiamo a lavorare le nostre 12 maglie basse nelle nostre 12 catenelle. Giriamo il nostro lavoro e andiamo ad unire la prima e l'ultima maglia, quindi in tutto saranno 10 maglie. A questo punto entriamo nell'ultima nostra maglia e andiamo quindi a chiudere con una maglia bassissima. Andremo poi ad immergere nella colla vinilica, quindi lasceremo asciugare finché non sarà più rigida. Per realizzare la freccia che è nel cappello andiamo ad avviare una catenella di 20 maglie. Andremo poi a ricamare la punta, quindi con il colore, con il filato grigio andiamo a colorare la punta e la fine della freccia. Dopodiché andremo a intingere nella colla vinilica in modo da farla diventare rigida. Quindi con il filato grigio andiamo a riempire la punta della nostra freccia, quindi in modo da realizzare la nostra puntina. In questo modo andiamo a riempire quindi con il filo tutta la punta fino a formare una bella freccia. Entrando poi nel lato quindi della freccia andiamo a terminare anche la parte di dietro, quindi entrando da un lato e dall'altro andiamo a riempire i due lati con il filato grigio in modo da realizzare la coda della nostra freccina sia da questo lato e quindi anche dall'altro lato. Quindi entriamo anche da quest'altro lato e andiamo a rifinire, così come abbiamo fatto per l'altro lato, anche questo lato qui della freccia. Una volta decorata quindi la possiamo immergere nella colla vinilica e quindi possiamo poi applicarla sul cappello. Una volta che abbiamo quindi fatto i nostri pezzi, tutti i nostri pezzi, possiamo quindi procedere ad applicarli nelle varie parti. Quindi io vi consiglio di cominciare quindi dal cappello e andiamo quindi man mano a rifinire prima il volto e poi man mano andiamo a riempire tutte le altre parti. Quindi inserite il cappello e lo andate a cucire bene sulla testa, prendendo quindi entrambe le lavorazioni fino a fissarlo bene. Con il filato beige andiamo a riempire quindi l'interno dell'orecchio, cercando di non far uscire quindi dalla parte esterna il filo. Lo andiamo a prendere solo così leggermente in modo da riempirlo senza farlo fuoriuscire quindi dall'altro lato. In questo modo andiamo a riempire quindi tutto l'interno dell'orecchio. Una volta che abbiamo riempito le nostre orecchie, quindi le possiamo applicare al lato del cappello, quindi tra la barba qui laterale e il cappello, e le andiamo quindi a fissare quindi dalla base di sotto, soltanto cucendo la base di sotto. Andate poi a cucire anche l'altro orecchio nello stesso punto, quindi dall'altro lato. Con il filato nero andiamo a rifinire quindi la punta del naso. In questo modo andiamo a riempire quindi a triangolo capovolto, quindi la parte larga sopra e la punta quindi verso la parte di sotto del nasino. Quindi a questo punto andiamo ad appuntare prima la barba di sotto, quindi prendiamo bene la misura e andiamo a cucire bene bene prima la barba e poi il muso sopra. Andate ora ad applicare il muso, quindi lo appoggiate qui lateralmente in questo modo e andate quindi a passare il vostro filo maglia per maglia fino a fissarlo completamente. Arrivati qui a questo punto andiamo a vedere come proseguire. A questo punto dovete prendere quindi sia la barba che la parte di sopra del muso, quindi in questo punto qui, e andate a cucire tutto intorno in questo modo. Quindi andate a sollevare un pochino in questo modo e andate a proseguire la vostra cucitura in questo modo. Quindi la parte dei baffi qui non la cucite, andate a cucire solo il contorno qui fino a raggiungere quindi il punto dove avete cominciato il giro.
Per realizzare gli occhi dobbiamo quindi prima realizzare la base di sotto, quindi andiamo a fare col filato beige tutto il riempimento della parte dell'occhio, quindi dalla base di sotto. Una volta che abbiamo tracciato quindi la base, andiamo a riempire. Per avere una visuale più libera, quindi andiamo a lavorare il nostro occhio al contrario in questo modo e andiamo a riempire quindi la parte. Quindi dopo aver riempito bene tutta la parte, con il filato nero andiamo a fare la pupilla nera qui all'angolo, perché abbiamo fatto quest'occhio quindi verso il laterale, andiamo a fare anche l'altro che guarda quindi da quel lato, e andiamo quindi con il nostro filo nero all'angolo dell'occhio e andiamo a realizzare una piccola pupilla nera. A questo punto andiamo a prendere il filato marrone e andiamo a contornare l'occhio, tralasciando quindi solo la parte iniziale, quindi questa parte la lasceremo nera e andiamo a contornare fino a questo punto, quindi il nostro occhio. Quindi giriamo il nostro filo in questo modo intorno alla pupilla fino ad arrivare quindi in questo punto qui. Andiamo a contornare la pupilla e ci fermiamo qui. Ripassiamo poi col filo intorno a quello marrone che abbiamo appena realizzato e ripassiamo più volte fino a che vediamo che il nostro occhio risulti ben allineato anche con il filato nero marrone. In questo modo andiamo quindi a ripassare fino a che desideriamo. Andiamo ora ad inserire il nostro filato bianco e andiamo a contornare quindi fino a che desideriamo che sia visibile il contorno bianco, quindi intorno al nostro occhio. Andiamo a fare i vari passaggi come abbiamo fatto per gli altri lati dell'occhio e quindi andiamo a fermare. Usciamo un po' col filato verso il centro e andiamo a fare il nostro punto luce e andiamo quindi a fermare. Partendo ora dal laterale andiamo a contornare l'occhio con il filato nero tutto intorno e andiamo poi a contornare anche la base di sopra per realizzare quindi la sopracciglia. Quindi andiamo a fare prima intorno alla parte bianca e poi andremo a fare il sopracciglio sulla parte quindi beige. A questo punto i nostri occhi sono terminati. Andate poi a cucire il colletto tutto intorno alla barba, quindi anche dietro, e andate poi a realizzare i bottoni così come ho fatto sul panciotto del bianconiglio, quindi andate a ripassare in questo modo fino a realizzare dei bottoncini quindi sollevati. Ripassate più volte il filo in modo da realizzare questi bottoncini un po' sollevati in questo modo. Andate ad imbottire bene quindi le gambe ed il corpo, andate a inserire il vostro sostegno e quindi andate a ripiegare un po' la maglia in questo modo, quindi dalla parte dove c'è quindi la giuntura che abbiamo fatto con le maglie in rilievo, e quindi andiamo a proseguire con la cucitura tutto intorno maglia per maglia come abbiamo visto quindi in altri video. Prima di chiudere tutto quindi ricordatevi di inserire un altro po' di ovatta sintetica in modo da sistemare bene anche la pancia, e quindi potrete poi riabbassare la maglia in questo modo. A questo punto potrete aggiungere il sostegno quindi di filo di ferro all'interno della gamba, quindi prima così, poi andate a mettere l'ovatta sintetica e poi andate a inserire dentro e andate a cucire quindi alla base della gamba la scarpa. A questo punto facciamo attenzione a mettere la posizione giusta e andiamo a cucire le due scarpe quindi alla base della gamba sotto. Quindi cerchiamo di cucire lasciando il bordino qui che abbiamo lasciato fuori e quindi andiamo a cucire dalla parte di sotto, alla base di sotto in questo punto. Per le braccia andiamo prima a cucire il braccio sulla spalla e poi andremo ad inserire la manica e quindi andremo a cucire intorno alla manica maglia per maglia, quindi tutto intorno in questo modo. Una volta che ho cucito quindi il braccio vado ad inserire la manica dalla parte della base di sotto e quindi vado a cucire tutto intorno
anche la manica, prendendo quindi maglia per maglia e facendo tutto il giro vado a cucire bene bene anche la manica. In questo modo passo col filo maglia per maglia e vado quindi a cucire. Per la cintura con il filato marrone andiamo ad avviare una catenella di 22 maglie e dopodiché andiamo a lavorare 22 maglie basse nelle nostre catenelle. Andiamo a fare poi un altro giro di 22 maglie, dopodiché stacchiamo il filo. E quindi dopo aver staccato il filo alla nostra cintura lo andiamo a inserire quindi in vita nel nostro Robin Hood. Andiamo poi a fermarlo in questo modo. Lasciamo una parte della cintura quindi sollevata in questo modo e quindi andiamo a stringere in questo modo, andiamo a chiudere quindi da una parte all'altra verso il centro in questo modo. Dopodiché andremo a realizzare una fibbia con il filato nero, quindi andiamo soltanto a contornare in modo da realizzare la fibbia. Andiamo poi a fermare bene passo passo la nostra cintura in vita in modo che resti ferma quindi sulla vita. Quindi con il filato nero andiamo a contornare in questo modo e a realizzare la nostra fibbia. Quindi basterà fare un rettangolo quindi con il filato e ripassare sopra quindi per rifinirla in questo modo e andiamo quindi a rifinirla ripassando sopra. Con il filato verde andiamo a fare prima un tratto in modo da rifinirne quindi la bottonatura. Andiamo poi a ripassare il filo sul tratto in questo modo in modo da renderlo più visibile in questo modo. Per realizzare la coda andiamo a avviare un anello magico di 4 maglie e andiamo a chiudere il nostro anello e andiamo a fare altri 3 giri di 4 maglie. Andiamo ora a fare una mendola nella prima maglia, quindi in tutto saranno 5 maglie. Andiamo a fare altri 3 giri di 5 maglie. Andiamo a fare una mendola nella prima maglia, in tutto saranno 6 maglie. Andiamo a fare una mendola in ogni maglia, quindi in tutto saranno 12 maglie. Andiamo a lavorare 12 maglie per altri 3 giri. Andiamo a riempire man mano con la vatta sintetica e andiamo a fare una mendola maglia per tutto il giro, quindi in tutto saranno 18 maglie. Andiamo a lavorare 18 maglie per 32 giri. Nel riempire la coda non andate troppo a riempirla perché dovete dare poi questa forma e quindi andiamo a proseguire la nostra lavorazione adesso facendo una maglia, una diminuzione per tutto il giro, quindi in tutto saranno 12 maglie. Andiamo a lavorare 12 maglie per altri 3 giri, dopodiché stacchiamo il nostro filo e quindi continuiamo a riempire fino all'orlo. Quindi possiamo staccare il nostro filo e andare a cucire qui sotto la giacca, quindi andiamo a cucire in questo modo, quindi andiamo a cucire bene maglia per maglia la nostra coda in questo punto. Andiamo poi a cucire la piuma e la freccia una volta che saranno asciutte, quindi le andiamo a cucire sul cappello. Andiamo a inserire un po' di panolenci rosa nella bocca, in questo modo. Per rifinire la barba andate a vedere il video dello sposino, così come ho fatto i capelli, quindi entrate con l'ago da una parte e dall'altra e andate quindi a fermare ogni volta fino a che riuscite a riempire tutta la parte e poi andate a tagliare l'eccesso. Quindi per la barba entrate da una parte e dall'altra con il filo in questo modo e andate a riempire in questo modo, in maniera molto semplice. Inoltre per realizzare poi il portafrecce quindi andiamo a vedere come si fa. Quindi andiamo ad avviare un anello magico di 6 maglie per realizzare quindi la base di sotto in questo modo. Stringete il vostro anello e andate a fare una media in ogni maglia, quindi in tutto saranno 12 maglie. Per quest'altro giro andate a lavorare 12 maglie, però lavorate in costa dietro, quindi andate a prendere solo la parte di dietro della maglia per tutto il giro.
Andate a lavorare per altri 25 giri, 12 maglie normalmente, dopodiché andate a diminuire le maglie fino a chiudere quindi tutta la parte di sopra del lavoro. Per realizzare questa parte delle frecce, quindi facciamo in questo modo: prendiamo il filato rosso e andiamo ad avviare una catenella di 6 maglie, andiamo a lavorare le nostre 6 maglie e poi andiamo a fare 6 maglie basse nelle nostre 6 catenelle, dopodiché nel secondo giro andiamo a diminuire una prima maglia e quindi andiamo a lavorare questa volta 5 maglie, rigiriamo il lavoro e andiamo a lavorare 6 maglie nuovamente, quindi facciamo l'aumento nell'ultima maglia e rifacciamo così per 6 giri, quindi dopodiché andiamo a chiudere e a cucire il nostro lavoro in questo modo. Una volta cucito qui andiamo poi alla base del nostro portafrecce, andiamo quindi a cucire sulla base di sopra. Per realizzare l'arco quindi ho fatto in questo modo: ho preso del filo di ferro e sono andata quindi a realizzare la forma sia della base di sopra che della freccia che dell'arco, e poi sono andata a rivestire con il filo tutto intorno in modo da coprirne quindi questa parte. Con un po' di smalto ho colorato la punta e quindi anche la parte finale della freccia, e questo è l'arco, diciamo. Poi una volta che si è asciugata la mia freccia sono andata quindi ad ingollarla al lato del cappello, e così ho fatto anche per la piuma qui lateralmente. Per far tenere quindi fermo il cappello potete mettere un punto di cucitura proprio sulla punta del cappello in modo che mantenga la forma. Ed eccolo qui, questa è la mia versione di Robin Hood. Spero che piaccia a Paola che mi ha fatto questa richiesta, spero che sia utile anche a voi. Vi do un grande bacio, un grande abbraccio, ricordatevi di condividere sempre i video, mi raccomando, sui vostri social, quindi condividete il più possibile in modo da far conoscere il canale. Ciao ciao, alla prossima, grazie, un bacio.